leggende metropolitane, luoghi e misteri ad essi collegati. Sotto gentile concessione degli amministratori del sito Storie Inspiegabili, che trovate in descrizione in questo video, mi accingo a raccontarvi questa storia. Buon ascolto. La testa di Moro è un oggetto caratteristico della tradizione siciliana. Si tratta di un vaso in ceramica dipinta a mano, utilizzato come ornamento che raffigura il volto di un Moro ed è sempre in compagnia di una giovane donna di bell'aspetto. Dietro questo famoso oggetto si nasconde una struggente leggenda d'amore, gelosia e vendetta, ed una morale: non si deve mai tradire una donna siciliana. Un'antica leggenda narra che attorno al secolo XI, durante la dominazione dei musulmani in Sicilia, ad Adalisha, il quartiere arabo di Palermo, oggi quartiere della Calza, viveva una bellissima fanciulla. La ragazza era sempre in casa e trascorreva le sue giornate occupandosi delle piante del suo balcone, l'unico modo a lei concesso per guardare il mondo al di fuori di quella casa che, nonostante fosse ricca e maestosa, le sembrava una prigione dorata. Un giorno si trovò a passare da quelle parti un giovane Moro, che non appena la vide se ne invaghì e decise di averla a tutti i costi. Pertanto, senza indugio, entrò in casa della ragazza e le dichiarò immediatamente il suo amore. La fanciulla, colpita da tanto ardore e non essendo mai stata corteggiata, ricambiò il sentimento del giovane Moro e lo fece entrare nella sua grandiosa dimora. Questo racconto avrebbe tutti gli ingredienti per essere una bellissima storia d'amore. Se solo adesso ci fosse il classico e vissero per sempre felici e contenti, sarebbe perfetto. Ma non è così. Adesso è il momento di passare nelle parti oscure della storia. Ben presto la felicità della giovane fanciulla svanì perché il suo amato le confessò che l'avrebbe presto lasciata per ritornare a casa sua in Oriente, dove l'attendeva una moglie con due figli. Addolorata per quell'amore tradito che si accingeva ad abbandonarla, ella fu colta da un'ira funesta ed una gelosia senza pari, per cui non si rassegnò a perdere l'uomo, ma cercò un modo per vendicarsi. Fu così che la fanciulla attese l'ultima notte passata insieme e non appena il Moro si addormentò, lo uccise e gli tagliò la testa, dalla quale ricavò un vaso in cui piantò del basilico e lo misse in bella mostra fuori dal balcone. In questo modo il Moro sarebbe rimasto per sempre con lei ed ogni giorno innaffiava quel basilico con le sue lacrime, facendo diventare la pianta sempre più florida e rigogliosa. La pianta cresceva ogni giorno più bella e profumata, suscitando l'invidia dei vicini che, per non essere da meno, si fecero costruire appositamente dei vasi di terracotta che riproponevano le stesse sembianze di quello della fanciulla. C'è un'altra versione, profondamente diversa, che narra di una fanciulla siciliana di nobili origini che visse un amore clandestino con un giovane arabo e questo atto fu considerato disonorevole. Siamo nella Sicilia dell'XI secolo e questo disonore fu punito con la morte. Tutti e due furono decapitati e per essere d'esempio per il popolo, le due teste, trasformate in vasi, furono esposte al pubblico su una balconata. Questa visione sarebbe servita da monito a chi avesse osato abbandonarsi a passioni illecite e disdicevoli. Oggi le teste di Moro, in siciliano note come graste, sono riprodotte quasi sempre in coppia. Entrambi i vasi, che sul capo tengono una corona e un turbante che richiama all'Oriente, sono riccamente ornati con gioielli, fiori e agrumi.